In questo tutorial ti mostrerò come spostare l'installazione di WordPress da un dominio ad un altro. Per iniziare, fai il backup del tuo sito in locale, creando una cartella vuota, che in questo esempio rinominerò Dominio 2, ma che tu potrai rinominare a tuo piacimento. Poi accedi ad un qualunque client FTP. L'interfaccia classica di un client FTP è formata da due pannelli. Il pannello di destra mostra i file presenti nel tuo spazio remoto e il pannello di sinistra mostra i file presenti sul tuo computer. Da remoto seleziona l'intero contenuto della cartella contenente il sito. Trascinalo in locale e attendi il completamento del download dei file. Una volta ultimato il backup del sito, bisogna eseguire quello del database. Collegati all'indirizzo mysql.aruba.it. Inserisci il login e password del database MySQL utilizzato. Seleziona il DB su cui è stato installato il WordPress e clicca su Esporta. Poi su Esegui. A questo punto bisogna ripristinare il backup dei file e del database sul dominio di destinazione, che ho chiamato Dominio 2. Collegati di nuovo all'indirizzo mysql.aruba.it. Inserisci il login e password del database MySQL di destinazione. Seleziona un database vuoto e clicca su Importa. Dal pulsante Sfoglia, seleziona dal locale il file .sql appena esportato e clicca su Esegui. A questo punto, il ripristino è stato completato e bisogna modificare la site URL e home del database. Per farlo, seleziona sempre il database di destinazione. Scegli la tabella con prefisso underscore options. Il prefisso è della tabella su cui è stato installato WordPress. Seleziona il tab Mostra. In corrispondenza del record Site URL, clicca Modifica. Inserisci l'URL corretta. Nel nostro esempio, www.dominio2.ext. Clicca su Esegui per confermare la modifica. Ripeti l'operazione per il record Home. Una volta salvato, le impostazioni saranno quelle mostrate. Adesso, mediante un editor di testo, ad esempio Notepad, apri il file wp-config.php presente nella cartella del computer in locale e modifica le righe mostrate nell'esempio, indicando i dati dell'utente MySQL collegato al dominio 2, dbname, dbuser, dbpassword e dbhost. Salva le modifiche e chiudi il file. Adesso occorre effettuare il ripristino del backup dello spazio web sul dominio di destinazione, denominato Dominio 2. Quindi accedi all'area FTP del dominio tramite un qualunque client FTP e carica nel sito remoto tutto il contenuto della cartella locale. Ora è possibile accedere sia al nuovo sito che al pannello di controllo di WordPress. In alcuni casi può essere necessario modificare le impostazioni del tema in uso, cambiando i percorsi di loghi, sfondi o immagini associate al tema stesso e indicando il percorso del nuovo dominio. È possibile che l'operazione vada effettuata anche su eventuali plugin installati e link inseriti nella sezione Widget, aspetto Widget. Nel caso in cui il tuo sito contenga articoli o pagine che non sono state costruite con un editor visuale, ad esempio Visual Composer, Ultimate Add-on o Page Builder, ti consiglio di modificare manualmente articolo per articolo e pagina per pagina i contenuti, inserendo i nuovi riferimenti al link corretto. Per farlo, dovrai collegarti nuovamente al pannello MySQL, quindi accedi alla pagina mysql.aruba.it, inserisci il login e le password del database MySQL utilizzato e seleziona il database contenente l'installazione. Poi seleziona la tabella con prefisso Posts e la tabella con prefisso Post Meta. Il prefisso WP potrebbe variare, quindi dal menu a tendina in basso clicca su Esporta. Mantieni le opzioni di default presenti e clicca su Esegui per salvare in locale un file .sql. Apri con un editor di testo il file .sql e tramite la funzione Trova Sostituisci cambia i percorsi del dominio precedente con il nuovo www.dominio2.ext. Poi
poi salva e chiudi il file. Per concludere, un ultimo passaggio. Accedi a mysql.aruba.it con login e password del database MySQL utilizzato per il dominio 2. Seleziona il database contenente l'installazione. La tabella con prefisso underscore post. Alla schermata visualizzata, clicca su Operazioni. Su Sposta la tabella nel campo indicato inserisci underscore old e clicca Esegui. Ripeti l'operazione appena mostrata per la tabella con prefisso underscore post meta. Ed infine, carica le tabelle modificate sul pannello MySQL utilizzando la funzione Importa, selezionando il file appena modificato.